No, raga, vi giuro, ho fatto anche il video, eravamo lì sul molo e c'era a un certo punto questa luce verde, solo che ho il telefono scarico, mannaggia la puttana e non riesco a farvelo vedere. Ma non è che era una stella cadente? No, no, guarda, era tutto l'ho visto pure io. Questi stavano alieni, no? Non è che non ci credo, eh. Solo che su tutto lo spazio copre questo posto. Allora, gli alieni esistono sicuramente. È proprio statisticamente dimostrato che esiste una popolazione extraterrestre per ogni granello sulla sabbia. Poi mi pare che c'è pure una teoria scientifica, oddio, io non mi ricordo il nome, tipo con l'H iniziale. Sì, ok, ma secondo me non sono così diversi da noi. Vabbè, quello dipende dall'atmosfera, dalla gravità e da altre cose. Oddio, che ansia, mettete. Mamma mia. Ma non è che sono cattivi. Ma no. Se lo sono comunque, secondo me siamo più cattivi noi. Comunque, nessuno è cattivo di per sé, credo io, eh. Sono sempre stati grati da Dio o c'è un Dio a parte per ogni mondo? Secondo me anche Dio è un alieno. Comunque mi sento strana quando guardo il cielo. Che senso? È come se mi sentissi tutto e non mi sentissi niente. Come un granello di sabbia e come l'universo intero. Allo stesso momento. Vi capita mai? Ah, più o meno. Cioè, secondo me voglio esplorare lo spazio. No, raga, ho paura di morire. Ma chi lo sa? Comunque siamo stati tutti morti, a prescindere. Ecco. Mi ha fatto pensare a sta cosa, ma. E non è una grande stronzata nascere e vivere. Cioè, siamo stati tutti morti per l'eternità. Ok? Poi, per qualche motivo nasciamo, viviamo qualche anno, per poi crepare di nuovo. Vabbè, ma è un circolo della vita, quello che comunque ogni specie dà il modo di mandare avanti il tutto, procreare e mandare avanti il tutto. Te ne viene al mio discorso, cioè se nascere serve solo a creare un altro tizio che ti somiglia, per poi crepare come te, che cazzo di Ho senso ha? capito, ma nella vita non è che puoi fare solamente questo, cioè ci sono infinite strade. Cioè, che ne so, pensa a Gandhi, Hitler, Celentano, cioè ognuno a modo suo ha cambiato il mondo. Ok, ma a me di cambiare il mondo non me ne frega un cazzo, cioè forse non è chiaro. Io voglio nascere, vivere, fare le cose che devo fare io e crepare, fine. Non c'ho proprio il pensiero di cambiare il mondo. Oh, raga, mi stai fan trippa male proprio. Allora, c'è il cervello pieno. Ma che cazzo ne sappiamo adesso? Cazzo, non ho lavoro!